Se hai 18 anni vaffanculo. Vaffanculo. Sono Frocio. Ma quanto sono figo. Oh cazzo. Che ci fa mia suocera qui? Ragazzi uccidiamola. Oh cazzo. Fermati. Aia. Mori destronzi. Aia. Ci hai inculato. Ezio auditore, sei stato molto coraggioso a inculare tutte le guardie ma con me non ce la puoi fare. Ci ha già pensato Pedobear, ora tocca a te. Aia. Potutissimo piccione. Impulatelo. Guardi il cazzuto all'attacco. Ecco il mio vibratore speciale. Me l'ha regalato loco si freddi. Lo so. E' il mio foglio. E' il mio foglio. Eccoci Ezio scusaci per il ritardo ma c'era traffico sul raccordo anulare. Ma che cazzo per poco rischiamo di perdere la virginità anale. Viva l'applicata